ok l'altro giorno abbiamo fatto l'unboxing e l'installazione del faceplate bianco ma è già venuta a noia non sono un consumista però voglio provare questo blu allora eccolo qua altri 20 euro tutto bello impacchettato apriamocelo vediamo come si presenta già schizzato fuori sembra molto carino oppure sgraffiato no è sporco ok guardate qualche bellezza ora procederemo con l'installazione vediamo cosa ci offre la scatolina non ci offre niente sempre il solito libro mega istruzioni in 348 lingue ok questo non servito guardiamoci questo meraviglioso faceplate ok sostituiamo la nostra bianca cover con quella nuova azulla sperando che faccia più non esce più quella nuova ok siamo della merda ok è ancora qua e la bianca la salutiamo e mettiamo questa meraviglia della natura direi che fa la sorella porca figura nettamente superiore ora eccola qua la nostra meravigliosa play blu bella veramente bella l'inforo l'indisfrante l'inforo Grazie a tutti.